Dopo questa musica, questa canzone, che è una canzone che non lo so se già avete percepito l'energia e la vibrazione di questa canzone. Mettetela, guardatela, ascoltatela, perché la vibrazione ci fa proprio cambiare sintonia. E non importa se stiamo bene, se stiamo male, se stiamo affranti, quando ascoltiamo ci cambia completamente quel momento, anche se noi non ci accorgiamo di immediato, ok? Quindi ricordatevi di questo. Signor Gesù, Padre amato, siamo qui riuniti in tuo nome a chiedere il tuo ausilio, la tua protezione, a ringraziare, Signore, per tutto ciò che fai per noi in ogni momento della nostra vita. Che possiamo, Signore, meritare l'ausilio da questo mondo spirituale, da questi spiriti benevoli che sono sempre accanto a noi, che ci proteggono, che ci intuiscono, che ci auxiliano in ogni momento, che chiediamo il loro aiuto. Che possiamo, Padre amato, ricordarci dei tuoi insegnamenti che sei venuto a portarci a più di 2000 anni fa. Il mondo oggi ha sede, Padre amato, del tuo amore, ha sede delle tue parole, ha sede delle tue mani. Abbiamo bisogno tantissimo di riprendere questo navigatore chiamato Gesù, che abbiamo messo tante volte fuori dalla nostra vita e ci siamo persi. Siamo persi in questa esistenza, nel vazio, nel vuoto esistenziale, dove dovunque si riempie senza essere giusto. Per questo, Padre amato, che chiediamo e ringraziamo sempre la vostra presenza. Così sia. Così sia. Bom, oggi siamo qui riuniti giustamente per spiegare cos'è una casa spiritista. Perché siamo riuniti qua? Perché veniamo? Qual è la necessità di conoscere? Tanti di noi o di voi siete qui, sia incarnati che disincarnati, che sappiamo che una casa spiritista, non solo casa spiritista, una chiesa, sia che tipo di chiesa, qualsiasi religione, mettiamo così, dove ci sono persone riunite in nome di Gesù, in nome di Dio, sono semplicemente casa, anche lì casa spiritista, perché noi siamo spiriti incarnati in una vivenza di un corpo, no? Già sappiamo di questo. Quando io mi guardo allo specchio, io non vedo Catarina, io vedo lo spirito chiamato Catarina, perché io oggi sto Catarina, ma io non sono Catarina. Tu oggi stai in Enrico, ma tu non sei Enrico. Perché? Perché tante esistenze che già abbiamo vissuto, che già abbiamo avuto, oggi noi siamo riconosciuti per i nomi che abbiamo ricevuto di battesimo. Ma comunque le case, tutte le case che pregano in nome di Gesù hanno l'ausilio spirituale perché sono un pronto soccorso nella terra dal mondo spirituale, dove gli spiriti vengono a lavorare per aiutarci a allontanare le influenze a quale noi per libere e spontanea volontà chiamiamo tante volte a essere con noi e dopo non ci rendiamo conto che tante volte questa influenza ci sta portando ad avere dei malessere. E come facciamo a liberarsene? Come possiamo comprendere e liberarsi di questo? Vi dico perché, perché noi sappiamo che gli spiriti ci influenzano da incarnato a incarnato, un incarnato a incarnato, di incarnati a disincarnati, da disincarnati a incarnati e da disincarnati a disincarnati. Ossia, la influenza esiste sempre. Tocca a noi avere la coscienza e la consapevolezza di scegliere che tipo di influenza io voglio nella mia vita.
E come lo so che sto con una buona o una cattiva influenza? Kardec ha chiesto agli spiriti, come faccio a percepire se io sono in una cattiva o in una buona frequenza? Com'è? Come posso distinguere? Dai frutti. Dai pensieri, dalla moralità che si ha. Di quello che sto pensando. Sì, sì. Se quello che sto pensando è una cosa per il bene, gli spiriti che sono vicino a me sono per il bene. Se quello che sto pensando non è bello, vuol dire che lo spirito che mi sta vicino non è tanto bello così. E lì sono io che scelgo se voglio continuare con lui vicino a me, se io cambio sintonia. Come una radio, noi siamo una stazione di radio. La frequenza sono io che scelgo nella mia macchina o no? Se io sono nella mia macchina e suono una musica che non mi piace, io cambio. Se continuo a suonare le musiche che non mi piacciono, cosa faccio? Spegno la radio. Semplice così. Quindi siamo noi che dobbiamo sempre cambiare frequenza e neanche sempre è facile percepire o da solo riuscire. Per questo le case spiritiste. E perché dico case spiritiste? Dico case spiritiste perché noi siamo dentro una casa spiritista, perché ci sono tante persone che per avere un sollievo entrano nella chiesa. Quando non avevano la casa spiritista, io andavo alla chiesetta di Campra, che era la piccola chiesetta di Maria, e lì pregavo lui stesso, facevo le mie preghiere e uscivo di lì molto bene. Ma tante volte la casa spiritista ci aiuta in determinato senso che più avanti ricordatemi di ritornare a questo punto, se no vado già alla fine della conferenza. Ok, iniziamo. Dal libro Stemma del Bene, dallo spirito Carlos Alberto Tonini, tramite il medio Luiz Antonio Ferraz. Cos'è questo libro? Ci spiega, questo Tonini è uno spirito che viveva a São Paulo, è una storia vera da questo spirito che ha vissuto a São Paulo e lì frequentava una casa spiritista. Quando lui desencarnou, lui ha chiesto al suo mentore la possibilità di venire sulla Terra, conoscere come funziona nell'aldilà, quello che i nostri occhi non vedono, una casa spiritista. E così è nato questo libro, giustamente da questo viaggio e da questa presenza di Tonini qui sulla Terra. La casa spiritista, una scuola dove possiamo imparare e insegnare, seminare il bene e raccogliere le benedizioni, migliorandosi e aiutando a migliorare gli altri nella strada eterna del bene. Quindi, dando proseguimento, Società Parigi, primo centro spiritista del Brasile. È un gruppo familiare che è nato il 17 settembre del 1865 alle 3h30 di notte por Luiz Olímpio Teles de Menezes na cidade di Salvador, Bahia. In Brasile è stato il primo centro spiritista na Bahia. Quindi, Emmanuel nuovamente, cos'è un centro spiritista? Quello che avevo letto prima, una scuola dove possiamo imparare, insegnare, seminare bene, raccogliere le benedizioni, migliorandosi e aiutando a migliorare gli altri nelle strade eterne del bene. Questa è la società parisiense spiritista. Nell'incontro di Kardec con i spiritisti, le signore che erano medium, aveva questo gruppo di 8 a 10 persone che si riunivano per parlare dello studio spiritista. Con questo studio hanno visto che stavano crescendo, che c'erano tante persone che volevano partecipare. Alla fine hanno fondato la casa spiritista, il primo centro spiritista della Società Parisiense di Studi Spiritista. 1858. Da Allan Kardec nella
Passage Sant'Ani, numero 59, Bar dell'Opera, Parigi. C'è ancora questo palazzo, c'è ancora tutto lì. Victorien Sardou, queste sono dell'epoca. Hermance Dufour, psicografa di Joana d'Arco e tanti altri famosi dell'epoca. Le riunioni erano sempre di venerdì e organizzate da Kardec. Prima le riunioni si svolgevano nella casa sua, no? Nella via del Martiri numero 8. Questo è un dato di curiosità che ho messo per voi, che c'è anche un po' adesso che ho visto che è ancora in portoghese, una parte. La composizione di una casa spiritista. Vediamo qua, lavoratore spirita, frequentatore e società, congiunto di persone e organizzazioni pubbliche e private con interesse in aiutare. E lavoratore aiutano di forma continua i lavori nella casa spiritista. Frequentatore, persone interessate nel cambiamento di se stessi, curiosi, studiosi sull'argomento dello spiritismo. Le cause, portare all'essere umano il conoscimento sulla propria realtà spirituale, aiutare nella necessità e promuovere l'educazione morale, spirituale e sociale. Ciò che offre una casa spiritista: seminari, che sono le conferenze, ascolto fraterno che abbiamo durante la settimana, trattamento spirituale, passi fluidoterapia, riunione medianica di psicografia, libri che abbiamo a disposizione di chi vuole, interessato a leggere qualsiasi argomento sulla dottrina spiritista. Sono libri che possiamo tanto regalare quanto imprestare. Il studio sistemato della dottrina che abbiamo lunedì il Vangelo, martedì le conferenze, mercoledì abbiamo lo studio che facciamo del libro degli spiriti, del libro dei medium, abbiamo tutta la sequenza dei libri a quali studiamo mercoledì sera. Assistenza materiale quando necessario e alla divulgazione della dottrina, senza dimenticare che un sorriso e un abbraccio come trattamento. Questo è fondamentale. La casina, la casetta. Ok, qui inizia la nostra storia. Inizia il nostro racconto. Arriva Tonini con suo mentore. Marica, amica, mi leggi per favore? Sì, inizio da sotto la fotografia o a destra? Dove inizio? A A destra? destra, grazie. Ok. È il racconto dell'azione dei vari spiriti benefattori e delle varie attività che si verificano nel piano spirituale nel corso di un incontro pubblico. Parla della preparazione e difesa dell'ambiente, le risorse fluidiche per il PAS, la fluidificazione dell'acqua, i dispositivi di difesa e di analisi vicino al lavoro di aiuto fraterno agli incarnati e disincarnati nelle riunioni di disossessione. Antonio Carlos Tonini, Volta? Sì, volita. Volita vuol dire volare senza necessità di usare l'aerobus che avete visto no filme Nosso Lar. Gli spiriti essenti disincarnati usano l'aerobus, no? Per andare da un posto all'altro. Quando imparano a volitare non hanno più bisogno di usare Allora, l'aerobus. ok, non sapevo. Volita con l'amico che lo accompagna fino ad una casa spiritista di sua conoscenza, dove era stato un lavoratore durante la sua vita da incarnato. Arrivando dall'altro lato della via, ha voluto capire cosa accadeva durante una riunione. Quindi questo è spiegato prima qui. Grazie Marca. Ti prego. Arrivando alla casa spiritista, già dentro la casa, loro sono ricevuti da uno spirito responsabile per il lavoro dietro le quinte durante le riunioni. Joel, come vedete nella foto, è lo spirito incarnato di questo lavoro e riceve Tonini che approfitta per presentare Marco, lo spirito responsabile
per la visita di Tonini durante il suo periodo nella terra. Questo per dire, prima che arriviamo noi a questa casa, tutta la spiritualità responsabile già è qua presente. Perché? Perché non si può aprire una casa spiritista che non sia una richiesta dal mondo spirituale. Non è perché vuole aprire una casa spiritista e l'apro. No. Questo viene su richiesta del mondo spirituale, sulla necessità del mondo spirituale, no quartiere che vogliono loro, no modo che vogliono loro, sono loro che amministrano. Noi siamo solo tramite di ciò che devono fare qui. Quindi loro già arrivano molto prima di noi. Queste che vedete in questa foto lì per me alla sinistra sono tutti gli spiriti disincarnati che stanno lavorando nella casa e quelli che arrivano per aiutare nel lavoro della casa. Lì vedete che sono in tanti. Joel, che è il coordinatore della casa spirita, riunisce tutti i lavoratori disincarnati alcune ore prima dell'inizio della riunione sulla terra. Tutti si avvicinano al salone principale per la preghiera di preparazione. Da molti anni i lavoratori che disincarnano continuano a lavorare nella loro casa di origine. Qui sta fatta la preparazione, cominciano le osservazioni ancora prima che arrivi alcun incarnato. Tonini racconta che ogni istituzione dedita al bene ha un'equipe di sicurezza. Questo perché ancora sulla Terra esistono tanti spiriti che non hanno come obiettivo l'ideale di Cristo e loro potrebbero tentare di invadere l'ambiente, perciò è necessario mantenere l'ambiente in sicurezza. Questo per dire, una casa spiritista o una casa di preghiera o la propria casa nostra, quando noi siamo dedicati al bene o alla preghiera, ci sono sempre gli spiriti che vogliono disturbare. E lì, come sappiamo, come a nostro là, c'è quella mura gigantesca che attorno ci sono le protezioni della casa, sia la casa materiale nostra. In nostra casa ci sono tutti i protettori. Ogni casa vostra ha un suo protettore, ha un'equipe di protezione della vostra casa. Quindi noi sappiamo che questi protettori permettono entrare quegli spiriti che sono invitati da noi. Perché gli spiriti, diversamente di quello che pensiamo, non attraversano le pareti. Come pensiamo noi? Gli spiriti di di densità alta, che sono troppo densi, ossia sono come noi legati alla terra, entrano a casa nostra accompagnati da noi. Non entrano attraversando le pareti, perché loro sono così materiali e vedono la parete così materiale che si cercano di attraversare e si sbattono nella parete. Vi ricordate di Ghost? C'era uno spirito che riusciva a fare cosa? A dare un calcio nella lata, a prendere delle cose. Ma lui ha fatto un esercizio grandissimo per quello, che ha insegnato anche a quegli altri spiriti a fare le stesse cose. Ma gli spiriti entrano a casa nostra accompagnati da noi. Quando noi diciamo la mia casa ha un'energia pesata, è stato invitato da noi. Nessuno spirito può entrare a casa nostra senza essere invitato. Ok? Questo dobbiamo lasciare molto, molto chiaro. Volevo chiederti, quindi quando ad esempio c'è l'incontro online, noi aiutiamo il nostro guardiano della casa, il nostro spirito protettore della casa ad allontanare questi o anzi a insegnare a questi spiriti che non sono tanto a posto a diventare un po' di più. Ecco. Cosa accade? Ottima domanda. La riunione online, quelli che sono a casa, ce l'abbiamo la protezione degli spiriti della nostra casa, della nostra famiglia, ma quando apriamo un nostro fuori a un studio come questo, la spiritualità entra in contatto con il vostro mentore della casa chiedendo permesso di portare allievi
Perché? Perché ci sono tanti spiriti che hanno bisogno di questa conoscenza, hanno bisogno di questo insegnamento. E quindi ogni casa è un punto di arrivo da questi spiriti per studiare insieme a voi che aprite i computer a casa. Allora, siccome ho capito giusto, se tu apri il tuo cuore, Se apriamo il entrare, nostro cuore, non quando apri la porta della casa che entrano. no, quando apriamo il nostro cuore, perché siamo spiriti disincarnati Ok. che vengono a studiare con noi. Ok. Ossia, la spiritualità approfitta di quel momento, portano gli spiriti a studiare e quelli che sono responsabili da quel gruppo dopo li portano via, perché ci sono scuole in diversi punti e loro si approfittano di quel momento per venire a studiare. Ok? Per questo che è importante mettere la musica prima, preparare l'ambiente, avere sempre l'acqua, la bottiglia d'acqua. È una riunione che aiutiamo tantissimo la spiritualità. Sono fuoco di luce. Come fai a fare fuori dalla casa le negative spiritualità? Quando io entro in un ambiente scuro, cosa faccio? Sembra la luce. Dove c'è l'oscurità, Eh. cosa faccio per mandarli via? Accendo la mia luce. Il mio cuore. Io accendo la mia luce. Quando io accendo la mia luce con l'amore, con il bene, con allegria, con energia buona, vedendo cosa bella, guardando un bello film, una bella musica, sono con la vibrazione alta, non c'è spazio, a qui c'è l'oscurità. Questi spiriti che sono pesanti non riescono a stare vicino a noi se noi abbiamo la barriera della luce. Loro si allontanano automaticamente. E quando dormiamo c'è buio e noi dormiamo, riposiamo. Allora, se c'è la negatività in camera, come fa ad andare via? Stai dicendo, stai confondendo la luce dell'ambiente con la luce tua. Io dovunque vado, ma io dormo, ma il mio spirito no. Eh sì, quello che abbiamo parlato prima tante volte. Io dormo, ma il mio spirito non ha necessità di dormire. No, è sempre negativo. Il mio spirito, quando io riposo, il mio spirito collegato al mio corpo va a studiare, Sì. a visitare i miei cari, a fare delle belle cose, a lavorare, per quelli che scelgono lavorare. Quindi io posso fare qualsiasi cosa durante il periodo del mio sonno, perché la luce del mio spirito sarà dove sono io. E se il mio spirito ha la luce, io continuerò a mantenere quella luce anche quando sono in riposo. Okay. Perché non è che io dormo, fa buio e gli spiriti arrivano. Non esiste. Questo è ancora quel pensiero da bambino che non puoi spegnere la luce perché arrivano gli spiriti, no? Quindi nostra luce sarà sempre. Perché prima di dormire dobbiamo pregare, vedere un buon film, una cosa. Se io vado a dormire dopo guardare il giornale con tutte le tragedie, con tutte le cose, il mio spirito sarà tumultuato, il mio spirito andrà a trovare tutti quegli spiriti che io con la mia televisione ho aperto un portale. Sì. Stiamo parlando di portale. Quando io metto un film di guerra, un film dove só c'è disgrazia, cosa accade? Io sto aprendo un portale alla mia casa e dopo per mandare via quegli spiriti, è difficile. È la stessa cosa se io apro la mia casa e lascio entrare tutte le sporchizie del mondo. Per pulire dopo, il fango, scende un fango na strada, io apro la porta e lascio il fango entrare. Si infangarà le pareti, il sonno è agitato, non si riesce a dormire, non si riesce a parlare, si litiga per qualsiasi cosa. Questi, gente, stiamo parlando di vibrazione energetica. E la casa spiritista, la mia casa anche, non è diversa.
ok? Qui vedete che sta facendo vedere che l'ideale di Cristo, fatta la preparazione, cominciano le osservazioni ancora prima che arrivano a coincarnato. Tonini racconta che ogni istituzione ha un'equipe di sicurezza, questo perché ancora sulla Terra esiste tanto spirito perverso. E lì Marco fa vedere in alto 2 responsabili per la sicurezza dentro il salone, con dei dispositivi che hanno la capacità di sedare con una piccola scorza, se necessario, a qualcuno che possa disturbare la riunione o eventuali intrusi non autorizzati. Questi sono i protettori della casa spirita in ogni angolo. Ok? I lavori spirituali della casa suddivisi: vigilanza, cura, informazione, chiarimento, comunicazione. Il responsabile per l'equipe medica è già nell'ambiente dove verrà somministrato il passi. Il passi, voi sapete, che è la fluidoterapia, che è mettere a posto il nostro sistema di chakra, no? Abbiamo i nostri chakra che girano in certo movimento, che se io sono sballato con quelli lì, se non gira bene uno di questi 7 chakra, io non sto bene. Se questi chakra sono troppo lenti, io ho bisogno di più energia. Se sono troppo veloci, ho bisogno ancora di riparare. Il passo magnetico è un modo di aiutarci, è una fluidoterapia. Si può osservare che 2 lavoratori portano in mano un'anfora. Tonini domanda a Marco cosa sia. Marco spiega che sono delle risorse raccolte nella natura densa, ossia che i fluidi sono essenza delle alberi, delle foglie, dei frutti, dell'acqua, fiore, degli incarnati presenti. Da chi sono manipolate dai passisti, donatori di energia e d'amore. Ok? Questo sono quello che accade prima che arriviamo noi. Settore di comunicazione. In questa scena ci sono degli strumenti e gli spiriti stanno preparando dei dispositivi di transcomunicazione che alcuni noi ancora non conosciamo. Vediamo anche uno spirito che aggiusta una specie di schermo che non sarà visibile agli incarnati, ma servirà di base per gli spiriti che staranno assistendo alla riunione. Una casa come questa è 10 volte più grande di quella che vedete voi. Ok? Qui vengono a studiare con noi. Qui c'è una tela gigantesca che noi non la vediamo. Allo stesso modo che questa tela sono messe in diversi bairri qua sotto per gli spiriti che sono in giro, perché sapete che a ogni incarnato sono 7 disincarnati per ogni incarnato. Sono la nostra nuvola di testimoni. Sono quelli che noi invitiamo a stare vicino, dipendendo dal nostro pensiero. Questo qua in questa casa, qua dietro, c'è una rampa, una discesa, che è un pronto soccorso, dove gli spiriti che sono in giro, che non vogliono migliorarsi, che non vogliono cambiare postura, vengono a ricevere alimento, invito di cambiare vita e curare le ferite, perché tanti loro hanno fame, sete, hanno le ferite, vanno al pronto soccorso a guarire, hanno libero arbitrio di restare o di non restare, ma la spiritualità non abbandona nessuno. Qui in questa via ci sono tutti quello che noi passiamo, qui la spiritualità fa anche vedere loro. Perché? Perché la tecnologia del mondo spirituale è una tecnologia molto più avanzata di quella che conosciamo noi. Chico Xavier, in 1974, parlava della web. L'Spirito gli ha detto che fra poco sarebbe arrivato da noi una tal di web e che avrebbe un apparecchio, quale quell'apparecchio noi saremo capaci di parlare uni con gli altri in qualsiasi posto vedendoci. E Chico ha detto, boh, ha chiamato Geraldinho, no? Geraldinho, meu filho, cos'è web? Geraldinho, sei lá, Chico, é uma medicina? Ha detto, Spirito mi sta dicendo che arriverà tal da web. Ossia, lui già parlava
de una coisa che noi non sapevamo neanche cos'era. Do stesso modo che già ha avvisato che in 2050 avrà una televisione che noi parleremo con i nostri cari disincarnati tramite la televisione. Possiamo comunicare con tutti i nostri, ovvio che dipende di dove sono, no? Ovvio. Se sono, no, là avete visto il schermo che loro comunicavano con tutti gli spiriti. Quindi prepariamoci. Vediamo anche che è uno spirito che aggiusta una specie di schermo che non sarà visibile all'incarnato, ma servirà di base per gli spiriti che staranno assistendo alla riunione. È arrivata l'ora della riunione e un lavoratore incaricato dalla casa spiritica va a aprire la porta, mentre Marcos e Tonini commentano sulla preparazione. Quando si aprono le porte di una casa spiritista in Cristo o nel santuario familiare, focolare domestico, dedicato allo studio del Vangelo, una immensa luce divina si accende nelle tenebre dell'ignoranza umana e, attraverso i raggi benedetti degli spiriti di fraternità e conoscimento, che brilla per il bene della comunità, gli uomini che della si avvicinano, anche senza volere, camminano senza accorgersi a una vita migliore. Questo dettato dallo spirito in mano, psicografato da Francisco Cândido Xavier a Pedro Leopoldo nel 1950. Ossia, quando noi accendiamo la luce si sparge anche senza volere. Questi che cantano per le strade, che suonano per le strade, sono i lavoratori del Cristo senza sapere, perché loro stanno aprendo dell'energia e pulendo l'energia della strada che le persone qualche volta hanno la testa così piena di pensieri, passano in quella sintonia della musica e dopo stanno bene senza accorgersi che hanno che sono migliori, hanno migliorato. Non ci accorgiamo di questo lavoro che fanno, che inconscientemente puliscono l'ambiente. Qui si tratta di un portale illuminato che permette il passaggio solo di spiriti sopra una certa frequenza di pensiero. Si può anche vedere diversi spiriti con perispirito in tonalità diverse per mostrare quegli spiriti che sono qui nella crosta e nella terra e non riescono a salire di livello. Davanti a questa grande luce che il portale offre, molti spiriti confondono come essendo la porta del cielo. Ci sono dei casi di ossessione e legame dell'incarnato con il disincarnato, ossia che ci sono spiriti disincarnati che sono legati agli spiriti incarnati che non possono entrare in una casa spiritista, non entrano neanche nelle chiese. E un esempio vi darò, che era quello dell'inizio, era questa, no, è ancora più avanti. Qui si vede una madre lì nella fotinha con un bambino. Questi colorati sono gli incarnati, questi scuri sono i disincarnati. Abbiamo messo anche un po' di colorino per riuscire a vedere la ombra, no? Ma questi che sono in colore sono gli incarnati, tutti gli altri sono i disincarnati. I bambini con la madre sono incarnati, vengono anche al centro spiritista perché nelle case spiritiste in Brasile, che sono tantissime, ci sono sale speciali per i bambini, dove mentre i genitori sono lì, passano delle, come si dice, cartoon, con motivo di Gesù, fanno la evangelizzazione, aiutano tanto questi bambini mentre i genitori possono assistere alle riunioni. Perché della musica? La musica aiuta a armonizzare l'ambiente e l'anima con il suo linguaggio universale, stando presente nella vita dell'uomo da tempo molto antico, essendo la più sublime fra tutte le espressioni dell'arte, sensibilizzando profondamente la creatura umana. È un elemento di ausilio nella disintossicazione mentale delle persone e nell'equilibrio delle emozioni. Ho iniziato a accorgermi da pioggia di piccoli petali leggermente colorati che scendevano sopra le persone, modificandoli lo stato intimo per il bene.
Questo nel libro psicografato con Chico Xavier, Il Messaggero, che è il secondo libro della colettanea dell'opera di André Luiz. Questa pioggia di luce è stata descritta che cadeva su tutte le persone che erano lì nella riunione e nella sala di passi durante la musica, mentre si canta. C'è questa pioggia di petali di rose bianche che sono luci che aiutano a migliorare lo stato d'animo. Quanta luce in questo ambiente, è una musica che cantiamo sempre. In questi momenti arrivano le prime risorse dal mondo spirituale superiore. Queste risorse cadono sull'oratore e sulle platee come se fossero piccole petali e piccoli fiocchi di energia per migliorare la condizione dell'ambiente. Questi altri eventi sono più comuni di quanto possiamo immaginare. Esiste un collegamento tra quelli che parlano in pubblico e quelli che ascoltano. Non abbiamo idea di che cosa accade all'interno delle porte intime delle creature, perché i pensieri non si fermano e talvolta la riflessione di un minuto è la motivazione per il cambiamento di comportamento, che è la proposta di Gesù. Ossia, durante una riunione come questa, tante volte, una parola che è detta riesce a farti cambiare tutto un pensiero che pensavano, no? Che ci bloccavano la propria vita o che ci faceva stare male. Tante volte una parola che ascolti riesce a cambiare perché l'ambiente è propizio, l'ambiente è preparato perché tutti possano ricevere l'ausilio. La prece iniziale rivolta a Gesù è proferita nei due piani, spirituale e materiale, con lo stesso proposito e i sinceri sentimenti dei dirigenti e degli incarnati per armonizzarsi con i mentori spirituali della riunione. Tenue luce si irradia dai presenti e vibrazione salutare si sparge per tutto l'ambiente, propiziando pace e tranquillità. Peccato che neanche tutti riescono a ottenere le benedizioni del momento, perché sono presi a pensieri e preoccupazioni della giornata, che per mancanza di disciplina mentale, che si acquisisce con l'aiuto e educazione, con l'autoeducazione. Solamente con la maturità le creature potranno valutare i sublimi valori della preghiera, Libro degli Spiriti. Ossia, qui parla della preghiera, perché tanti che vengono a riunioni, noi non siamo abituati a essere in un posto. Non posso essere a casa e pensare nel mio lavoro, perché se io arrivo a casa, io non posso portare il mio lavoro a casa, allo stesso modo che non porto la mia casa per il mio lavoro. E noi non abbiamo questa abitudine di imparare a entrare in un ambiente e vivere quell'ambiente. Se io sto con una persona, io non posso stare al telefonino parlando con un'altra. O io sto o io non sto. E noi abbiamo perso questo, siamo persi in questo labirinto della vita dove facciamo tutto allo stesso tempo e non facciamo nulla. Non riusciamo a vivere né il mio lavoro come si deve, né la mia casa come devo. Trascuriamo uno o l'altro. Rebobiniamo queste cose e torniamo a verificare come stiamo vivendo. Il lavoro comincia in un getto di luce, lega l'oratore incarnato e il medium con lo spirito che gli è dietro per facilitare l'influenza dell'idea. Il mentore non può esprimersi attraverso l'incarnato conoscenze che l'oratore o il medium ancora non possiedono, a costo di difficoltà alla trasmissione. Gli spiriti lavorano con la conoscenza dell'incarnato, salvo eccezioni. Se il lavoratore non conosce determinate storie, anche se il mentore, conoscendo, neanche sempre riesce a comunicare, l'udienza può essere attivata dal mentore se il medio è preparato. Ossia, la influenza del mentore per la riunione, che sono sempre mentori diversi, o no? Nel caso di una riunione importante, o dipendendo dalla riunione, viene uno a parlare su quello.
È come noi. Se io ho bisogno di studiare matematica, non viene uno che studia geografia e insegnare matematica. Quindi, dipendendo dall'argomento della serata, viene un spirito apposta per parlare su quell'argomento in quella serata. E lì lui non può esplanarsi in modo molto presente se l'oratore non ha la conoscenza necessaria perché lui possa parlare. Come ha detto, se lui vuole raccontare una storiella o qualche storia, se l'oratore o meglio non sa la storia, lui non può neanche raccontare perché non riuscirà a avere la frequenza necessaria. Ok, questa giovane in primo piano, non appena l'oratore fa un riferimento all'attitudine evangelica e del rispetto per gli altri, si ricorda subito un episodio di quel giorno che ha avuto luogo tra lei e sua madre per una cosa minima, che però ha lasciato la madre rattristata. Ha promesso a se stessa che quando sarebbe arrivata a casa avrebbe chiesto scusa a sua madre. Molte volte non immaginiamo l'importanza che una parola, un ragionamento in quel momento può essere di aiuto e cambiare tutta una situazione per il bene. È la proposta di Gesù. Ossia, lei era alla riunione, durante l'esplanazione, il suo pensiero è tornato a casa sua. Il trattamento spirituale inizia già con il seminario, con la conferenza. In questo momento la spiritualità inizia a lavorare. Toglie un amico bisognoso che è venuto attaccato a noi. Solleva la quantità di energia pesante di determinata area del nostro corpo fisico. Energizza alcuni punti debilitati, principalmente influisce nel nostro mentale. Il seminario, la conferenza è importante nel cambiamento della sintonia mentale. Ossia, quando siamo qua dentro, la spiritualità riesce a allontanare determinati spiriti che hanno il permesso di entrare nella casa perché la spiritualità sa che loro stanno disponibili a restare e andarsene. Quindi saranno raccolti e portati alla spiritualità. Solleva la quantità di energia pesante. Perché tante volte quando usciamo diciamo nossa, sembra che ho perso 10 kg, posso anche volare, mi sento sereno, mi sento leggero, sto bene. Perché? Perché quando entrate siete un autobus pieno di colleguinha, pieno di amici. Dopo questi amici devono restare o se ne vanno. E quindi usciamo di qua, stiamo molto più leggeri. Influisce. È importante il cambiamento della sintonia mentale. Marcos e Tonini osservano tra il pubblico una signora nel centro della scena, cui pensieri, da colore della nuvola che gli sta intorno, danno a vedere che non sono buoni i suoi pensieri. Vedete l'energia che esce dal suo petto, dal cuore, che la toma tutto il mentale. Gli spiriti osservano questo e vedono che questa nuvola è diretta al torace facendola sentire una forte oppressione. Marco dice a Tonini che è lei stessa a generare il suo sconforto attraverso questi brutti pensieri. Quando noi siamo con pensieri cattivi, con pensieri di rabbia, di odio, di sentimenti non tanto belli, cosa accade? Io inquino o mio mentale, io inquino l'ambiente mio. La spiritualità dice che se noi fossimo capaci di vedere oltre il che i nostri occhi vedono, quando io sto facendo un pettegolo, quando io sto parlando male di qualcuno, la gosma marrone, gelatina marrone che esce dalla mia bocca e entra nell'orecchia dell'altro. Una roba fuori del normale. Do stesso modo che quando io sto con muita rabbia, questa energia che esce di me come un fumo nero riesce a tenermi completamente a spegnere la mia luce. Questo è il famoso spegnere la luce. E quindi le persone quando vanno nella casa spiritica non sempre sono attente. Il primo piano della scena, il Signore che dorme profondamente è preda dagli spiriti bassi
che non potendo entrare nella casa mantengono contatto a distanza affinché lui non senta la visione. Ossia, quel signore che vedete in blu dietro che dorme con la giacca blu, lui non ha nessun collegamento sul suo mentale. Perché? Perché lui è presente anche se sta dormendo. Ok? Anche se lui dorme, lui è presente perché ha lavorato tutto il giorno, è stanco, ma riesce a capire e a ascoltare quello che il suo spirito è presente. In questo secondo caso, questo signore ha una influenza spirituale così grave che questo spirito da fuori della casa lo mantiene dentro questa rete e lo fa dormire. Lui si sveglia quando la riunione finisce e non si ricorda di nulla che ha ascoltato. Questo perché lo spirito dice: tu vuoi andare, va, ma io non ci libererò, non ci lascerò andare, ossia mantiene questo spirito preda da lui. E questo vi dico adesso quello che volevo dire, perché la mia sorella aveva la vita in un modo confuso che nulla riusciva a andare, come se avesse sempre qualcosa che impediva la sua vita di andare, questo per tanto tempo. Lei era sempre arrabbiata, era sempre di malumore, era sempre pronta a litigare, ma andava alla chiesa tutti i giorni. Era tutti i giorni nella chiesa. Lei è evangelica, entrava nella chiesa, era felice, contenta, usciva di lì, cosa accadeva? Primo un pensiero brutto, gli spiriti la prendevano nuovamente. Un bel giorno ho parlato a lei, deve andare sempre spirita, ma tu sai che non vado, che non voglio andare, che ho detto ok, quindi continuerai a battere la testa, ma io vado alla chiesa, io prego, io sto sempre lì, ho detto sì, ma stai bene quando sei là dentro, quando esci, il giorno dopo sei tutto nuovamente dello stesso modo, quindi non va bene. E lì ho parlato con una persona, un mio amico che è con trattamento spirituale, mi ha detto lei deve andare al centro spiritista in qualche modo, perché solo il centro spirita è capace di invitare questo spirito a un colloquio, invitare questo spirito a rimanere e lasciare lei andare alla sua vita. In quanto lei non permetterà questo e continuerà agindo dello stesso modo, questi spiriti saranno sempre vicino a lei. Perché siamo sempre noi che dobbiamo cambiare sintonia. E lì lui ha detto chiaramente che questi spiriti, quando lei entra nella chiesa, rimangono fuori. È lo stesso. E lì, guarda, combinazione che la sua, come si dice, la sua capo, si dice così, la sua datore di lavoro, aveva un problema con la figlia adolescente e doveva andare al centro spirita perché è spirita questa signora. E ha invitato la mia sorella a venire con lei. E mia sorella ha detto: no, ma io al centro spirita non vado. Lei ha detto: o vieni con me o sei di Mecca. L'ha obbligata ad andare. Praticamente come amicizia l'ha obbligata ad andare. Ovvio che non l'avrebbe mandato via, ma ha chiesto perché la ragazzina di 16 anni ha detto a mia sorella: io vado se tu vieni, zia, se tu non vieni io non vado, perché mamma vuole portarmi in qualche modo. Sono andate. Combinazione era fuori, seduta, è venuto là uno e ha detto: là dentro stanno chiamando lei. Ci stanno chiamando lei? Io? Sì. Pronto, ha fatto il trattamento, ha parlato con lei, ha cambiato. Perché noi siamo così fettenti in cambiare? Ci manca poco. Ma è stato avvisato: o cambi il comportamento o torneranno tutti nuovamente, perché hanno anche libero arbitrio di restare nel mondo spirituale o di scendere nuovamente. Nessuno è più prigioniero. Ok? Qui alla riunione
in mente a coloro che frequentano la casa spiritista, i pensieri sono elaborati dai loro spiriti guida e custodio. Le idee dell'oratore finiscono per suscitare nella coscienza del pubblico incarnato emozioni o ricordi. Questo è un lavoro durante una riunione dei medium. Qui uno che è lì nella riunione ma sta pensando nel lavoro, è qui, è là in ufficio, vede? È nel suo ufficio a lavorare. E qui questa signora è preoccupata, durante la riunione gli spiriti stanno a ascoltare i suoi pensieri perché suo figlio si è separato, ha 2 figli piccoli, è senza lavoro e la sua preoccupazione, gli spiriti sono lì disposti a aiutarla, mentre lei è nella riunione. Qui durante la riunione cosa vediamo? Noi non vediamo la tela che è messa a loro, e loro qua sopra è un mezzanino gigantesco, sono 3 mezzanini, a quali sono tutti i disincarnati che vengono a studiare. Riuscite a vedere? Sono tutti che vengono a studiare. Quindi sono gli apparecchi che gli spiriti utilizzano per guardare, sono molto più avanzati di noi, che questi slide sono antichissimi, no? E lì loro prendono quaderni di preghiera. Perché che abbiamo voi? Abbiamo quaderni di incarnati e disincarnati. Mettete i nomi, indirizzo, data di nascita e lì la spiritualità viene, guarda qual è il problema, con il loro poderoso, come si chiama, tablet, guardano, vedono qual è la problematica e si possono aiutare. Quella signora, loro sono andate a vedere se lei si è iscritta nel quaderno per andare, dopo che finisce la riunione, con tutta l'equipe a visitare suo figlio e vedere cosa si può fare. Qui, auxílio fraterno, realizzato da medium responsabile per lo studio e seminario e conferenza, e anche per i lavoratori che studiano la casa. Con l'ausilio dell'intuizione possono fare intervento diagnostico, aiutando in questo modo le persone. Qui in rosso è il medium responsabile della casa. Questo medium è ausiliato dagli altri disincarnati, medico, quando stanno facendo un attendimento fraterno. Durante l'attendimento fraterno è capace di percepire se quella persona che è davanti a lui ha un problema o no. Perché? Perché la spiritualità li apre quelli che è davanti, vedete? Per fare vedere dov'è il suo problema. Già no caso di quella signora sopra, cosa accade con lei? Lei ha uno spirito ossessore vicino, con una rabbia, perché vedete che è tutto rosso attorno. La rabbia che sente lei, l'odio che sente lei, ha messo vicino a sé questo spirito che è il suo ex marito. In questo caso la storia, che c'è un libro che racconta, questo è solo riassunto. Questo è il suo ex marito che è disincarnato e la rabbia che lei nutriva per lui è continuato da disincarnato. E quindi lui è presente per conta del suo pensiero. Per questo che quando io ho un pensiero di rabbia o di non sopportare qualcuno, l'energia di quel qualcuno sarà sempre vicino a me. E lì non lo so perché mi ammalo, perché sto male, perché non sto bene, perché mi sento sballata, perché quando penso che quella persona non mi fa bene, perché siamo noi a calamita a chiamare, ok? Passi, le persone dopo i passi si sentiranno più leggere e forti per affrontare il problema che stanno affrontando. Qui ho passi, sempre i colorati sono gli incarnati, i disincarnati perché nessuno fa i passi da solo. I passi sono sempre accompagnati dagli spiriti che vengono apposta per quelle persone. Già sa chi sono voi e chi arriverà. Loro sanno chi arriva, quindi sono loro che ci pensano a cosa devono fare. E lì c'è uno che è nella sala di passi, ma sta pensando a un contratto che deve fermare, quindi non è presente, uscirà come se nulla fosse.
a magnetizzazione dell'acqua, tutti noi quando stiamo in trattamenti spirituali ci raccomandano che dobbiamo frequentare le conferenze, ma neanche tutti capiscono perché, giustamente per questo, perché la conferenza ci dà una apertura, ci dà una comprensione, perché non sono i problemi che cambiano, è il mio modo di vedere il problema che cambia. I problemi ci saranno sempre, sono io che devo cambiare il mio modo di vedere e di convivere con quello che sarebbe un problema. E un giorno tutto cambia. È più facile la spiritualità riuscire a lavorare voi quando siete qui do che fuori. Devo chiederti, poi mi hai fatto vedere la slide che c'era quella persona che pensava al lavoro e il passo non è influito, perché in realtà rispetta sempre il libero arbitrio. Sempre. Nessuno è obbligato a nulla. Se sei qui perché hai un proposito per la tua vita, la spiritualità può aiutare. Dio entra nella nostra casa, ti ha invitato. È educatissimo, non affronta il desiderio, il livre-arbitrio di arbitrio di nessuno. Entra dove è invitato. Ok? Qui, quando è finita la riunione, gli spiriti che erano con le persone che vanno per il trattamento nel mondo spirituale lasciano le persone respirare e quelli che sono venuti a aiutare tutti, guarda che sono ausiliati, vedi quegli spiriti indeboliti, sono ausiliati dagli infermieri e sono portati via. Ok. Pronto? Sì? Poi Ci siamo? La manina, Cris? Poi, buonasera a tutti. Buonasera. Volevo solo ricordare che oltre il fatto di venire nella casa spiritista, che l'ausilio è molto grande, io so per certo che anche i collegamenti di studio, che una volta che tu inizi la preghiera, quelle che stanno a casa online, se si connettono mentalmente con l'ambiente della casa, la spiritualità che lì si occupa dei lavori dell'ausilio vanno in ogni casa di coloro che sono connettati e che hanno avuto la capacità nella preghiera di connettare con l'ambiente della casa, e quindi l'ausilio va anche alle loro famiglie, anche alle loro case. Grazie, Cris. Avete delle domande? Sì, anche se ad esempio quando fai lo studio dei propri, si può anche vedere registrato, se magari la sera, il mercoledì ad esempio, ecco, vedendolo registrato è diverso. No. In ogni momento che tu metti una musica che ti fa alzare la vibrazione, la spiritualità c'è. No momento in che apri un libro che ti innamori, che è un libro che sei lì, che ti porta a vivere una bella emozione, la spiritualità c'è. Quando ascolti le conferenze, sono in macchina, viaggio 9 ore in macchina per lavoro, con le conferenze in macchina. Sto facendo che? Alimentando il mio spirito. Perché se io non alimento il mio spirito ha fame e sete. Andrà a alimentarsi di qualsiasi liscio, qualsiasi spazzatura che altri buttassero di me, sia da musica, sia dalle cose che vedo, sia quello che ascolto. Perché se io non scelgo l'alimento che io do al mio spirito, lui mangerà comunque. Quindi la responsabilità di quello che accade con me è solo mia. Io non posso incolpare i miei genitori, io non posso incolpare la società, io non posso mai, non posso più fare questo, perché ho la coscienza che io sono un spirito indipendente
che io sono spirito capace di cambiare la mia vita. O determinismo non esiste. Existe la mia capacità di cambiare o que é a minha vida. E questa è una responsabilità che lo Spiritismo ti mette davanti. Che io sono un spirito responsabile per la mia vita. Ok? Grazie ragazzi, grazie a tutti. Se non avete nessun dubbio, nulla da chiarire, tanta informazione, no? E ascoltate, vedete, che è bello, prendete l'acqua, Sì. mettete vicino al letto quando andate a dormire. E se avete qualche dubbio, dopo potete scrivere, ok? Mandare sulla chat. Ok, grazie. Grazie, Grazie. grazie a tutti. Ciao. Grazie. Grazie a tutti. Signor Grazie. Gesù, Padre amato, ringraziamo questa opportunità di studio. Ringraziamo gli spiriti disincarnati che hanno avuto la cura di venire su questa terra a portare a noi tutta questa conoscenza. Non possiamo più dire che non esiste l'aldilà. Non possiamo più dire che non abbiamo coscienza di che siamo responsabili per la nostra vita. Tante volte ci sentiamo incapaci di cambiare, ma recurso abbiamo perché basta chiedere che la spiritualità ci aiuterà sempre. Il proposito di cambiamento tocca a noi, ma saremo sempre auxiliati quando questa volontà di cambiare viene dal cuore. Grazie Gesù, così sia.